Tira! Vai vai! Tira pure! Brava! 2 pila in me, vai! Vado! Vado a volare! Vado a volare tutta! Tutto! Torniamo a guardare il mare! Tutto! Vado! Super State! Wuh! Bravo! Torno a guardare il Golfo di Baratti! E su! Rock and roll! Ragazzo qua è pronto eh! Matto! No, grazie, grazie!